quadro d'orchestra, che è un altro discorso a parte. La livella, vai con la base. Mi scappa, ormai mi scappa, quando vai con la base. Niente, no, non so perché. Ogni anno, altro novembre c'è l'usanza per i defunti da andare al cimitero. Ognuno l'ha da strada, da fare sacrifici, ognuno l'ha da fare pensiero. Ogni anno in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza anch'io ci vado, e con dei fiori adorno il luogo di marmore e si licenzi. Quest'anno mi è capitata l'avventura, dopo di aver compiuto il triste omaggio, madonna se ci penso, che paura. Però facete un'anima e coraggio, il fatto è questo, statevi a sentire. Si avvicinava l'ora della chiusura ed io, tomo tomo, così, stavo per uscire, lanciando un occhio a qualche sepoltura. Oh, qui giace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31, numeri romani. Ho sempre la corona in coppa a tutte, la croce fatta tutte lampadine, candele, candelotte, una lista a lutte, tre mazzerose e sei lumine. E che? Prova azzeccata la tomba e il suo signore, c'è separata tomba, piccerella, abbandonata, senza manco un fiore, per segno solamente la crocella. E la coppa a croce a malapena si leggeva, Esposito Gennaro nel turbino. Vedendola che pene mi faceva messo, morte senza manca non lumina, e in capo a me pensai, che stai tu io? Chi ha avuto tanto e chi non aveva niente? Dico, ma sto povero Maronna cosa aspettava che pure al lato mondo era pensando? Mentre fantasticava questi pensieri si facendo quasi mezzanotte, e io rimanette chiuso, Priccio viene, morte paura, innanzi ai cannelotti. E tutto un tratto che vega lontana, due ombre che si fanno a parte mia. Pensai, da se fatta non ci vega chiare, ma come sono cresciatato, due ombre, o è fantasia? Ah, tu che fantasia, che l'era un marchese, che la tuba, la caramella, o pastrana, che l'ha appresa io su un brutto arnese, tutto fedente, con una scopa in mano. Pensai, che l'è Don Gennaro, o poverino, o morto scopatore. Andasse fatta, non ci fai che chiare, ma come sono morte e se ritirano a quest'ora. Boh, potevano stare quasi una palma quando il marchese, se fermai e botte, sapotai, tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro, Zorotto! Vorrei sapervi le carogne con quale ordine, come avete usato di farvi seppellire per mia vergogna accanto a me, che sono un ovacionato. La casta è casta, e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, certo, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportare non posso la vostra vicinanza puzzolente, ma dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, ecco, però la vostra gente. E insomma chi? E che non è stata la colpa mia. Io mi avessi proprio fatto questo giorno, cioè che lei è stata moglie, ma ha fatto questa festa di io, cioè che potevo fare se ero morto? Forse per me lo faria contento, perché la cacciolella che è quattro o sei bino, in questo momento me ne resista, è andata forse. E cosa aspetti? O turpe mal creato, che io raggiungo l'eccedenza, guarda se io non fossi stato un titolato, ecco, avrei già dato figlio alla violenza. E pide questa violenza, fammi vedere, se mi scordo che sono morto, si dice, non sono ammazzato, proprio, cioè, ma tu che ti credi di essere, scusa, non Dio, ognuno come è nato è tale e quale, no? Cioè, morto sei tu, ma morto sono pure io, l'unico porco! Come ti permetti di paragonarti a me, che mi natali illustri, nobilissimi, perfetti, da fare invidio a principi reali! Tu qua nata la Pasqua Epifania, ma tu metti in da capo in da cervello che sei malato ancora di fantasia, proprio ha morto il segreto. E una livella, cioè tra tutto il suo cancello, un re, un magistrato, un grand'uomo, cioè, ha fatto punto che hai perso tutto, proprio. Cioè la vita è pure uno, cioè tu non ti hai fatto ancora che secondo stavi a niente, ma non è cioè perciò stiamo a sentire un forestivo sempre, cioè supportami vicino, che ti importa? Cioè, si pagliacciati fanno solo il vivo, no? Noi siamo sei che appartenim a morte.